Il Dio Il Dio Il Dio Il Dio Ma perché? Ehh, li ho persa Gli hai persa per strada Arrivando! No, ho persa al gioco Al gioco? Hai giocato le scarpe? Ho persa ai dadi Certo! E ridi. No, non lo voglio neanche sapere una volta. Facevo una volta, si faceva anche adesso. Senti, piuttosto, il posto è quello. Dovrebbe. Come dovrebbe? No, dovrebbe, no, dovrebbe un cavolo. Sì, mi hanno detto entri la prima porta a vetri sulla destra, dovrebbe essere quello, però... Guarda che se ci beccano... Se ci beccano un problema. Ecco, cioè tu non hai le attitudini psicofisiche per fare il ladro. Lo so, tu invece sei anche attrezzato per fare il ladro. Certo! Il mille usi. Uh, il mille usi! E allora siamo a posto. Sappiamo usarlo? Vuoi vedere? Vediamo. Ti faccio vedere. Io lo sapevo che non ci dovevo venire, lo sapevo. Zitto! Dai, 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 dai! Forza! Bello! Ci sei? Quasi! Come quasi? Sì, sì, vai! Guarda che vado! Vai, vai, vai! Canterò! Futuro! Futuro indicativo, ma è indicare cosa? Che cosa? Non si sa. Forse il mare in fondo a un'autostrada, forse un locale in fondo a una città. Canterò magari una canzone, di quelle che cantava anche mio padre. In lingua madre, la lingua delle strade, quel bianco e nero che non si vede più. E canterò, e suonerò, sì, ma attenzione a non straffare, ma cantare, e poi suonare, poi cantare. Canterò, e come lavorare, come avvitare, e come lucidare. Come timbrare, come consegnare, pezzo su pezzo, e la bolla da firmare. E canterò, e canterò per un bimbo che mi guarda, canterò per chi monta di guardia. Canterò per chi neanche mi sente, e canterò per chi chiude le tende. E canterò, e griderò, sì, ma attenzione a non stonare, ma cantare, sì, cantare, poi cantare. Canterò per un paese in festa, canterò per la vita che mi resta, canterò per mia moglie che mi aggiusta. Canterò per chi fa la coda in posta, e canterò, griderò, ma attenzione a non stonare, ma cantare, sì, cantare, poi cantare. Canterò per me, canterò, futuro indicativo, ad indicare, quello che so fare. Serve a partire, serve ad arrivare, serve a cantare, sì, serve a cantare. Serve a cantare, sì, serve a cantare. Cantare. Ecco, lo sapevo che era fuori. Hai preso tutto? Sì, quasi. Come quasi? Hai preso o non hai preso? Quasi tutto, tu diciamo tutto, dai, diciamo tutto. No, devo fare scherzi. E poi ragazzi, allora, tutto bene, il pezzo è bello, tra l'altro l'ora è mio, ci sarebbe solo da pagare il nolleggio del pianoforte. Vabbè, faccio io. Serve a cantare, sì, serve a cantare. ... ... Grazie a tutti.